C'era una volta una povera donna che diede alla luce un maschietto e perché il neonato aveva indosso la tunica della fortuna gli predissero che a 14 anni avrebbe sposato la figlia del re ed ecco subito dopo il re giunse nel pillaggio e nessuno sapeva che era il re e quando domandò alla gente che novità ci fossero gli risposero in questi giorni è nato un bambino con la tunica della fortuna uno così avrà fortuna qualunque cosa faccia gli hanno anche predetto che a 14 anni sposerà la figlia del re il re